E così un giorno il mondo si svegliò con la terribile promessa di un'apocalisse virale. All'improvviso i confini persero l'importanza. Furono ignorati da goccioline di saliva. Vi fu uguaglianza nel contagio che si insinuò tra i ricchi ed i poveri, ed i poteri che per secoli si erano sentiti invincibili si videro cadere davanti ad un mancato bacio, davanti ad un mancato abbraccio. Ed in molti cominciarono a rendersi conto di ciò che era o non era importante. Così un'infermiera divenne più importante di un calciatore ed un ospedale divenne più indispensabile di un missile. Le luci negli stadi furono spente, i concerti furono interrotti, le riprese e le proiezioni dei film furono sospese, raduni di massa banditi e le passeggiate furono vietate. Non esisteva un posto sicuro, ci adattammo tutti nella difficoltà di ognuno, che divenne la difficoltà di tutti. Ma nel mondo ci fu un tempo per la riflessione e per ritrovarsi a casa intorno ai tavoli, nei giardini, sulle terrazze e sui balconi, ma bastava anche una finestra per guardarsi negli occhi e raccontare storie e ricordi che stavano per essere dimenticate. Piangemmo i nostri cari perché solo quello ci permisero di fare. Qualche pericolosa gocciolina di saliva infetta ci permise di riguardare i nostri valori, ci fece tornare a prenderci cura degli anziani, a rivalutare la scienza sopra l'economia, a renderci conto che la nostra piramide di valori era invertita, a ricordarci che la vita veniva sempre prima di tutto e che le altre cose erano puramente accessorie. La solidarietà ed il rispetto si tinsero di paura e di rabbia, come la seria minaccia di perdersi nell'isolamento. Ci fu solo un'alternativa, essere distanti, ma nella distanza si poteva essere uniti, così avremmo potuto stare meglio, tutti insieme, ed iniziamo ad augurare il bene al prossimo. Avevamo bisogno che rimanesse al sicuro, avevamo bisogno che non si ammalasse, perché se la sua vita non fosse stata al sicuro, anche la nostra non lo sarebbe stata. Se avesse funzionato, sarebbe cambiato tutto, per sempre. Gli sguardi, accompagnati da sorrisi, sarebbero stati il nostro saluto ed avremmo donato baci ed abbracci a chiunque ne avesse avuto bisogno. Avremmo potuto cominciare ad ascoltare la natura, piuttosto che il denaro. Avremmo avuto una rispettosa distanza senza che le leggi ce lo avrebbero imposto. Qualsiasi lingua e qualsiasi colore della pelle avrebbe potuto cessare di creare confini. Non condividere il modo di vivere altrui, non condividere la fede altrui, non condividere le scelte altrui, avrebbero cessato di avere importanza. Chi avesse portato speranza nel mondo sarebbe stato sempre accolto a braccia aperte. Sarebbe bastato incoraggiare il prossimo a vivere al meglio perché anche noi ne avremmo gioito. Avrebbe potuto essere una possibilità, la possibilità che questo virus ci rendesse più umani. Ma oggi non posso saperlo. Un mondo migliore posso solo fantasticarlo. Perché se apro gli occhi, intorno a me c'è l'Apocalisse.